Eccomi ritornato, ho un po' di sonno io, ho giocato un po' Codors, io adesso ho 30 win, 20, non ne ricordo, adesso andiamo su Brookhaven, ma non gioco tranquillo Lasciate like e commentate con se vi siete iscritti, comunque il mio fan ci ha lasciati, il mio fan ci ha lasciati E aspettate che vi cambio, perchè mi vuole prendere? E poi no anche lì E tutte me le accettano, perchè c'è raga, tutte me le accettano Anche se non sanno che sono uno youtuber italiano, e mi sa che non sono italiane, se erano italiane, vabbè, me le prendevo E un po' ve le lasciamo a voi, ve le lasciamo a voi Le nabbe, ovviamente però, amica, le adoro le nabbe, solo i bacon mi piacciono Perchè io, io ho pure una skin da bacon, ecco perchè mi piacciono i bacon Sì, eita, godo, godo come un riccio, godo come un riccio, eita, eita Ragazzi, mi sa che mia madre si è svegliata Per fortuna che non mi toglie il telefono, se no il video già sarebbe finito Manca poco Eh raga, avete sentito mia madre? Manca poco, bro Alla fine dei tempi Manca poco Farò tante views così Perché mi hanno ascoltato Sì Eh, stavo facendo un video Stavo facendo un video Allora, alle tutte crash Ai tutti bro Salvatore, trappica, vasciador Il primo video con mia madre E questo ti diventa proprio No, secondo me le faccio centomila like Sicuro, sicuro, sicuro Ma non dire parolacce che se no mi bannano No, no, assolutamente, io non le dico le parolacce E già quando non lo sa con il video le dice What the f**k? L'ho detto in inglese raga Almeno c'è Allora raga, è almeno in it al servo Allora Tra un po' io devo andare a dormire E quindi C'è Un po' qui Sto un po' a fare il video Mica tanto Ok, io vi voglio bene Vi voglio bene Infatti ci ha lasciato comunque Era asma, arancia Però c'è ancora la sua amicizia Per me non lo toglie Forse stavo scherzando Però Era il mio primo numero uno Adesso non lo ho più Perchè scherzando Questa Fira Questa Questa è E questa Sì Sì Ma non voglio Ma non Non voglio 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 quelle senza premio Voglio Ok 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 Metto la casa Casa o mattina Metto la casa o macchina A lui Metto la casa o macchina Guarda Macchina E a spieghermi Metto Che Mi sono messo qualcosa Adesso Cambiamoci qui Torniamo e mettiamoci così Di casa Ok Tanto ti ascolto La donna La stu'ascoltando Oh oh Ci sono tornato Ragazzi Mi sa che mi devo mettere a dormire oltre dieci minuti di video se faccio il meme di ciccio gamer che dice allora faccio 100 tendo non mi ricordo allora non so perché sta nabba vuole fare vuole fare un party di halloween ma me lo devi spiegare perché io non voglio fare parti con le nabbe mettiamo nord estate mettiamo rosso se siete allora io non gli do il permesso se mi chiede il romate e vede che non ha il premium allora entra in questa casa e vede che lei scrive in chat e vede che non ha il premium e gli dice come fai ad avere questa casa e io vengo e gli dico è mio perché sono un ricco torcocane sono uno sceicco party a lui io vado a vedere la scritta allora ragazzi prendiamo la io vado a trovare varre persone tu stai qua tu stai qua avvisami se qualcuno vuole entrare col ok no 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 oh no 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 non muro che mica voglio una nabba come fidanzate te raga io che so ricco con una nabba proprio no io con un ah sicura te sicura te che sei bella non sei proprio una merdina bambimbali e speriamo che sia italiano e però vi dico il problema quella lì non può fare più il party perché sono uscito allora mi vadovete e